I need Yes. Oggi insegniamo al nostro amico tedesco Pierre a cucinare il burek, a farsi da mangiare per sopravvivere al lavoro. Una ricetta abbastanza semplice, easy thing, easy recipe. Perfetto. Abbiamo bisogno di 2 cipolle, 2 onions, ok. Ok. First of all, you have to put something under. Devi mettere qualcosa sotto, se no your fingers go fucked up. Ti tagli le dita. Ok. You don't use this big professional one. This is enough. Ok. Ok. Usiamo la cosa professionale. Dobbiamo pulire le cipolle. Clean the onions. Do you have a knife? First of all, prima di tutto usiamo sempre un contenitore per mettere le... We are family friendly on YouTube. Okay. Per mettere gli scarti. Ok. Don't cut yourself, non tagliarti. You know how to do small pieces? No. No? I'm not a profi. I will teach you. In this